Ieri sera siamo stati partecipi ad una serata dove stasera alla pista ci sembra un paradiso. Ieri sera abbiamo parlato sui San Pietri, pensate, e le girocchia hanno fatto i suoi corsi. Show country, questa è la line dance, la danza direttamente dal Texas. Però noi siamo siciliani dell'Etna, la nostra madre patria, la Sicilia, ma con un grande gigante buono alle spalle che si chiama Etna. Trendemente in emozione, che ci fa vivere come se fossimo in un Grand Canyon. Line dance, country music, il Lesbolo, a ciparacorsi. Start, country pizza. No, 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 no. Spendiment, country pizza. Ricordiamo ai nostri amici di non andare via perché dopo ci sarà un momento dedicato a voi dove vi faremo scoprire quella che è la line dance facendo un passettino originale come lezione. La prima volta che ci sono andassi da guardarmo che sono notti che ci sono spielli partenari come lezione. La scuerta è un'escrita, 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 un'escrita è un'escrita. Grazie a tutti. Nuova disciplina che sta nascendo in Sicilia dall'ultimo anno in mezzo a questa parte, si chiama Line Dance, e noi siamo Entry, Caccio e Star. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.